Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video con Folletti1 che si vede scattante qua davanti Ciao Folletto E siamo sempre negli Skyboards perchè è un bel server e stranamente funziona anche se prima a quanto pare sembrava crashato Comunque buttiamoci, ci sei? No, come no? 3, 2, 1, giù, addio Allora, io mi sono scordato di votare il server, quindi non so quante monete ho Dunque, moni, moni, grazie No, 77 Quindi guarda, ho già un ender per l'ora, me la posso prendere, c'è ancora lo sconto, mi sembrava... Ok, sì, c'è ancora, vabbè, vabbè Intanto mi sfonda i timpani questo blin blin blin, ma vabbè Allora Io ho già niente No, vabbè, io qualcosa di decente l'ho trovato alla fine, si parla di comunque una spadina del cavolo, un po' di meletorate Davvero? Che colato di merda Sotto c'è un'altra chest, sì, perfetto E vabbè, la merda trovo Ma comunque è sempre meglio di niente Allora Dark, ce la facciamo tattica oppure andiamo a cazzeggiare, a barrare tutti proprio Decidi te Non saprei Intanto qua sto cercando di buttare giù Considera che io ho tipo l'ender pearl e tu dove sei? Dark Ma mi dici in che isola sei te? Sei quello che sta tirando le palle di neve? Sì, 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 sono bello Ah ok, là sta arrivando, sta arrivando Aspetta, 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 lo butto giù No, ok, l'ho mancato di cattivella Dai, ma dai, non ti lamentare, hai già tanto se ci ho tentato No, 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 no Dark, dark, dark Mi ha ammazzato Dark Allora aspetta, io voglio uccidere semplicemente quello che sta qua Ammazzalo No, no, aspetta, ma non ho più nulla da lanciarli No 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 stifoso Vediamo lo butto giù No è ritornato su Non so cosa sta facendo Ok laggava un po' il serve Sì infatti perché lo vedevo tipo andare a scatti Però almeno mi ha dato Della roba interessante per continuare Allora dar che mi dispiace per la tua morte Però siamo rimasti in tre No scherzo a me non mi dispiace Però siamo rimasti in tre E comunque è fattibile la partita Cioè ci arrivi a capire che è fattibile Quindi magari cerco Ci cerco proprio a vincere Ci tento perché ci cerco non vuol dire un cazzo Sono anche dove sono i due tipi E stanno facendo la lotta tra di loro Quindi magari tra i due litiganti Il terzo spacca il culo a tutti O no Dai che vinci Metano Mi è stato detto tutte le volte Diciamo ragione che ogni volta che fai il tifo Perdo Ma stavolta Siamo in uno contro uno Fai il tifo contrario No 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 Aspetta Vai Metano che non vinci E' sotto di me E' sotto di me E' sotto di me Tanto non vinci Vediamo Vediamo cosa faccio L'ho colpito un po' il rodello di volte Lui non mi sta colpendo Vediamo la chi Laura Metano vince Metano vince La prima la vince Attenzione Poi sto morendo con sta voce Aiutatemi No Ogni like che mette dal video di Metano Mi migliora la voce No Ogni like sarà un minuto in meno di vita Dark e folle Anzi A folletti uno Quindi proprio se volete uccidere i folletti Mettete like No Non lo fate La tristezza Di questi casi Se non credete nei folletti Ogni volta di video Non credo ai folletti Muore un folletto Io non credo nei folletti No Non sono morti questa volta Oh no Peccato Tanto mi sono scordato di shoppare Vorrei sapere dove sta l'altra cesta Perché se ne ho trovata solo una nella mia isola Sono tipo Isola più sfigata del mondo No veramente Dov'è Ah laggiù Oddio Ci sono arrivato Bella Sì Roba interessante ho trovato Decisamente sì Sicuro Metano No guarda non è male questa roba Devo semplicemente mettermi A modo le cose Ok E magari shoppare Aspetta Date chi sei No D'addio Shopp Ok Ho detto sì La chat è un po' pax Proprio Allora Io ho appena preso l'ender pearl Qua c'è un frocio accanto E io mi tippo in mezzo Ok No Vediamo Ma vaffanculo Oddio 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 Che l'hai fatta? Alla seconda Che l'ho visto cadere Allora vediamo Ok Al centro si dovrebbe salire proprio easy Quindi salgo Dark Marchetto Lezzino No ok Mi sono incastrato Com'è che saliva qua? Tu dove sei Soprattutto Sono andato a caro Uno con la spada di diamante Quindi io non so come No no Dark Sei morto? No ancora no No Dark Vieni al centro L'ho ammazzato Vieni al centro Dai non fare il lezzo Il lezzo power Dai Ma non sono scioppino Metano Ma ce l'hai Big money Per lo shop pesante Fallo dai Che poi la gente si incazza E dicono Ma perché Dark Non shoppa Che poi non ti chiamano Dark Ovviamente sei follettivo Siamo follettivo Infatti fanno bene E fanno Perché non shoppa Io dico Boh è il lezzo E che vi posso dire Non è vero Non l'ha scritto nessuno nei commenti Non è vero Però secondo me lo pensano Vediamo Se lo scrivono nei commenti La prossima volta shopperò Ah siamo rimasti anche in tre E l'ultimo ce l'ho là davanti Cioè l'ultimo insomma Che non sei te E Metano ma se lo facevi passare Era caduto giù Quanto sei lezzo Metano Guarda cosa faccio ora L'ho beccato io Visto? Visto? L'ho beccato io Metano Facciamo No l'ho beccato anch'io Senti anche io ho fatto la mia parte Ci sei? Sei pronto? Va bene va bene Aspetta Appena mi butti giù Ti banno Sì sì Sicuro? Oh oh Dai scherzavo scherzavo Vieni dai Stai finendo giù Lo so lo so Vai scendi giù Ok sei pronto Per fare lo scontro Dimmi via Quando dici via io scendo Appena scendi iniziamo Metano Tipo appena toccate terra Ok dai 3, 2, 1 Vai Ma certo inizia ad attaccare Quando già è sopra Soprattutto perché ti faccio il critico Lezzo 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 Tanto la vinco No Oh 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 Cosa? Cosa? 2 su 2 ne vinco Tipo 5 o 6 cuori 2 su 2 ne vince Metano Attenzione Lezzo Allora In questa partita qui C'è Date E non so Dark dimmi te Dovremmo ucciderlo Oppure no? Risparmiamolo Risparmiamolo Perché vedi Io non so se lui lo sa Che ora sto registrando Però secondo me guarda Ti ammazza apposta direttamente Sì sì secondo me guarda fai lezzina apposta eh Ora non vorrei accusare così a caso Ma secondo me Apriamo le scommesse ragazzi Senti questa partita qui mi puzza E seriamente mi puzza Proprio di lezzo time Quindi non so Io non so stare molto tempo Anche fossi in te eh Iniziamo le scommesse Già Date si è teletrasportato Davvero? Anna che schifo al centro Dove sei tippato? Da te? Aspetta sì sì ma No no dal mio vicino Aspetta aspetta Io questo qua lo butto giù easy Vediamo Oh la madò Ok Già a meno 2 siamo Aspetta uno sta risalendo Uno sta risalendo Oh madonna non so parlare Stai risalendo l'acqua lo vedi Tanto vediamo se Date sta venendo da me Come no No è da me è da me tranquillo Ok Dove in l'isola quella laggiù Dove Dai cazzo come lo butto giù quello là Forse così Ma l'avessi preso una Ah sì l'ho preso invece Madonna devo andare a tappare l'acqua No Cosa? Non ci posso credere Ti ha ucciso? No Ero con Date Avevamo un nemico contro Si butta lui tutto convinto La squadra di diamante Finisce giù Madonna lezzo Io l'ho mancato Ho preso il cactus Ok ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Missione compiuta Oddio Tappo l'acqua veloce Anche di qua Ok Questo qua muorirà piano piano Perché Non può salire Ok Perfetto Perfetto Allora siamo rimasti Io te E Date Dice 100 Date? Sì o no Io dico che potremmo killarlo No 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 Non è giusto Ma non è giusto cosa? Ma abbiamo mai parlato giustizia noi? Aspetta Mi ci tippo io Tanto ho un ender pearl Quindi Ender pearl Ender pearl Ender pearl Ender pearl Intanto io vorrei essere il primo A prendere la roba dalle ceste Perché sono il più lezzo Ok No oh veramente Bisogna direbbero i pantaloncini Qua non ci sono Oh eccoli qua Ma cosa vuole fare lo scontro Direttamente a tre? Eh penso di sì È una cosa a tre Facciamo Ma tipo Un po' da sporcaccioni ecco Perché a tre Insomma sai com'è Ok allora senti Qua dobbiamo espandere l'isola Perché effettivamente Non ce la facciamo Sennò facciamo uno scontro normale Eh dobbiamo fare i nerd scavatori Sì Sì Perfetto Ed ecco il piccone Che sta rompendo i blocchi Vabbè dai più o meno così Vabbè Lui non capisce Che è più figo Con i blocchi così in mezzo Perché fanno tipo Hai presente il ring Proprio Con i pericoli in mezzo È più figo Allora Eh già No allora Ci mettiamo uno a ogni lato E lottiamo a caso Ok Allora Lo sai che Dark Cioè che Dalle picchiera a me Quindi voglio stare dal tuo lato No no Dark Tu eres palente amante Picchiamo per primo a lui Ti frego Ti frego dai Attento che lui usa la lava Perché è lezzo Attenzione Ha già preso la lava L'ha già presa Aiutami Dark Aiutami Oddio Dai uccidiamolo di cattiveria No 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 Io voglio mazzare a te Metano No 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 Dai uccidiamo lui Uccidiamo lui Guarda È morto Ok dai No No Oddio Oddio Attenzione La vince Metano lezzo Ok ragazzi Il video finisce qui E ovviamente Ho spaccato il culo a tutti Prima di tutti L'abbiamo fatto vincere L'abbiamo fatto vincere Ma poi L'incontro è epico Con Dade E poi ovviamente Abbiamo fatto un po' team Però l'abbiamo spaccato il culo Alla fine Ma tanto ne vinco 3 su 3 Quindi sono figo Se il video vi è piaciuto Non so Date una guarda La descrizione Iscrivetevi Non so Fate quello che vi pare Guardate nel mio canale Soprattutto Non andate Assolutamente sul canale Dark che trovate In descrizione Perché fa schifo Ed ciao a tutti Ciao ciao